Vi presentiamo la nuova giocatrice pomì, che vestirà il numero 14, Eni! Qualcamente immagino la conoscerete? Dico giusto due o tre cose sulla carriera di Leonora, nata a Borgomanero, taglio perché c'è tanta cosa perché ha vinto un sacco, anzi parto dal Palmarès, due campionati italiani, un campionato turco, tre Coppa Italia, un campionato in Turchia, tre Champions League, due Coppa del Mondo nel 2007 e nel 2007, entrambi in Giappone, un campionato mondiale in Germania nel 2002, due ore il campionato europeo nel 2007 e nel 2009. E ho tolto tutti gli argenti che ce ne erano anche di più un altro foglio. Miglior paligiatrice al campionato europeo nel 2005 e nel 2009, alla Supercoppa Italiana nel 2005, al Gran Prix nel 2006, alla Champions League nel 2007 e nel 2010 e alla Coppa Italia nel 2010. Oltretutto, piccola nota, Leonora è il cavaliere dell'ordine del merito della Repubblica Italiana e colore d'ordine del merito sportivo. Già qua partiamo con un applauso. Sarebbe facile ricordare tutta la parentesi a Bergamo dal 2005-2011? Ricordo male? Io parto addirittura da ricordare che nel 2002 da titolare ha vinto un campionato mondiale con la nazionale. Altro grande punto. Cosa facciamo? Partiamo con le domande subito? Parto io con una di quelle assolutamente non scontata. Assolutamente non scontata. Come mai Casal Maggiore? L'altro l'avevano fatta in 14. Passiamo. Ma Casal Maggiore mi ha sicuramente conquistata per prima cosa perché negli ultimi anni ho visto quello che ha fatto, i successi che ha ottenuto, come lavora. è una squadra che vince, che ha dei successi così ogni anno, vuol dire che lavora bene e che ha diciamo tutte le condizioni per lavorare bene. Questo a me interessava soprattutto perché il loro progetto è quello di vincere e a me interessa questo. Nel senso che per me ogni stagione non è tanto per giocare ma è per provare a vincere qualcosa. Quindi queste sono le principali motivazioni per cui ho scelto questa società e sono molto contenta di essere qui e grazie soprattutto per essere venuti oggi. Un applauso. Grazie.